ciao romario cortellucci caro amico cari amici italo torrentini e italo canadesi un grande saluto da dal sottoscritto desideravo essere con voi ma naturalmente i nostri amici del texas e di dallas avevo preparato già questo questo evento per me e per te ci vedremo domani a new york per il nostro campani rally e ti vogliamo dare un grande augurio saluto a tutti quanti voi da tutti noi amici del texas forza mario cortellucci al senato e vincenzo arcobelli